Epitaffio per un cane di Lord Byron In questo luogo giacciono i resti di una creatura che possedette la bellezza, ma non la vanità, la forza, ma non l'arroganza, il coraggio, ma non la ferocia, e tutte le virtù dell'uomo senza i suoi vizi. Quest'elogio, che non sarebbe che vuota l'usinga sulle ceneri di un uomo, è un omaggio affatto doveroso alla memoria di Botswain, un cane che nacque in Terra Nova nel maggio del 1803 e morì a New Seed Hubby il 18 novembre 1808. Quando un fiero figlio dell'uomo al seno della terra fa ritorno, sconosciuto alla gloria ma sorretto da nobili natali, lo scultore si prodiga a mostrare il simulacro vuoto del dolore e urne istoriate ci rammentano l'uomo che giace lì sepolto, e quando ogni cosa si è compiuta, sul sepolcro noi potremo leggere non chi fu quell'uomo, ma chi doveva essere. Ma il misero cane, l'amico più caro in vita, che per primo saluta e che difende l'ultimo, il cui bel cuore appartiene al suo padrone, che lotta, respira, vive, fatica per lui solo, cade senza onori, e solo col silenzio è premiato il suo valore, e l'anima che fu sua su questa terra gli viene negata in cielo, mentre l'uomo, insetto vano, spera il perdono, e per sé solo pretende un paradiso intero. O uomo, flebile inquilino della terra per un'ora, abbietto in servitù, corrotto dal potere, ti fugge con disgusto chi ti conosce, o vile massa di polvere animata, l'amore in te è lussuria, l'amicizia truffa, la parola inganno, il sorriso menzogna. Vile per natura, nobile sol di nome, ogni animale ti mette alla vergogna. Oh tu, che per caso guardi quest'umile sepolcro, passa e va, non è in onore di creatura degna del tuo pianto. Esso fu innalzato per segnare il luogo, ove tutto quel che di un amico resta, ripose in pace. Un sol ne conobbi, e qui si giace. New Steed Happy 30 novembre 1808